Preghiera del mattino per proteggere la nostra giornata. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Vieni Spirito Santo, manda a noi dal cielo il raggio della tua luce. Vieni Padre dei poveri, vieni Datore dei doni, vieni Luce dei cuori, Consolatore perfetto, ospite dolce dell'anima, dolcissimo sollievo. Nella fatica riposo, nella calura riparo, nel pianto conforto, oh luce beatissima, invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza nulla è nell'uomo, nulla è senza colpo. Lava ciò che è sortito, bagna ciò che è arido, sana ciò che è sanguino, piega ciò che è rigido, scalda ciò che è gelito, drizza ciò che è sviato. Dona i tuoi fedeli che solo in te confidano i tuoi santi doni. Dona virtù e premio, dona morte santa, dona gioia eterna. Amen. Signore, nel silenzio di questo giorno nascente, io vengo a domandarti la pace, la saggezza, la forza. Voglio guardare oggi il mondo con occhi pieni di amore, essere paziente, comprensivo, mite, giudizioso. Vedere, al di là delle apparenze, i tuoi figli come li vedi tu stesso, e così vedere in ciascuno solo ciò che è bene. Signore, chiudi le mie orecchie ad ogni calunnia, custodisci la mia lingua da qualsiasi malevolenza, fa che soltanto pensieri benedicenti abitino nel mio spirito. Che io sia benevolo e lieto, così che tutti quelli che mi accostano percepiscono la tua presenza. Rivestimi della tua bellezza, Signore, e fa che nel corso di questo giorno io ti riveli agli altri. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.